Ah, inaudito. Attila non cercava che il pretesto di attaccarci e tu così gliel'hai fornito. Leggi, leggi che cosa scrive. Sembra che il re degli Unni mi stimi più di voi. Miserabile. Ti sei offerta a colui che ha giurato la nostra rovina. Tu, sorella di un imperatore romano, sposa di un barbaro. E tu me lo dici, tu che sei stata l'amante di Alarico e la sposa di suo fratello Ataulfo. Ma è stato soltanto per salvarmi la vita. Non ho tradito il sangue che ho nelle vene per ambizione, come te. Io non ho nulla del tuo sangue. Io sono barbara come mio padre, Ataulfo. Non ti avessi mai dato la vita. Tu mi sei sempre stata nemica. A 14 anni hai ordito una congiura contro di me. A 17 sei fuggita di casa con un pretoriano. Sei proprio la corruzione e il tradimento in persona. Ho imparato da te che uccidevi i tuoi amanti quando ne eri stanca. Galliano, Fabio morto di veleno. Teodoro, che avevi rubato a me. Tu me l'avevi rubato. Se non l'avessi fatto uccidere a tempo l'avresti convinto ad uccidere me. Dovrei schiacciarti la testa come a una vipera. E perché non lo fai? Hai paura, vero, di uccidere la donna di Attila? Vattene! Che non ti veda mai più. Vattene! Però ricordati che quando gli Unni saranno qui, ti getterai in ginocchio ai miei piedi e mi supplicherai di salvarti la vita. Dio mio. Dio mio.